Eder. Mac. Pallister. Buonasera a te Eder. Un grande saluto a tutti i tuoi followers. Come da titolo vorrei fare un rapido passaggio sul dato dei codici bancari di Lilly, di cui parlava il fratello ed il cui dato abbiamo approfondito nel video pregresso, che tanto scalpore ha. Fatto in Italia. Oggi però ripreso e fatto proprio da molti YouTubers che ci danno ragione di possibilità in merito. Molti infatti sostengono adesso che possiamo avere ragione nel dire che Lilly andò in abitazione presente, nel circondario di Piazza Gioberti, per non perderci più di 30 minuti di tempo, perché ciò disse a Claudio al telefono quella mattina. Il dato trova conferma, motivo per cui non ebbe bisogno di telefoni e documenti, ma solo di quel poco poi trovato nella sua borsa, ad eccezione delle chiavi principali che abbiamo spiegato, sono state prese dal terzo che l'ha seguita o ricevuta in quell'abitazione. Luogo asciutto in cui è iniziato il litigio con aggressione contro Lilly in relazione a tali codici bancari. Movente economico. Atteso che Lilly si è opposta ad un fare che non voleva più accettare da parte del terzo. Noi riteniamo che da qualche mese Lilly pagasse in contanti una somma costante al terzo e che poi questo modus non andò più bene. Avendo saputo il terzo dei codici bancari che portavano ad una somma importante di circa 50.000 euro detenuti da Lilly, noi riteniamo che Lilly portasse del denaro costantemente da qualche mese ad un terzo che conosceva ma che chiese di più a dicembre. Litigando con lei fino alla sua aggressione terminata in maniera non voluta con il suo decesso. Una sorta di incidente. Lilly, quando guarda nella borsa vicino al cassettone, sta guardando le chiavi, ma anche i contanti. Crede sia un tocca e fuggi e porta solo quanto al terzo velocemente senza perdere tempo. In ragione di ciò crediamo che il posto si trovi a 15 minuti a piedi da casa, perché altri 15 servono per tornare entro le 9:30 a casa per poi andare da Claudio. Nei prossimi giorni faremo questo lavoro di accerchiamento spazio-temporale del luogo suddetto e vi comunicheremo. I risultati stasera invece sentiremo parlare di un lampione. Questo dato sarà da noi approfondito ancora per un ulteriore dato simile che abbiamo trovato. A presto e grazie dei vostri commenti. Ciao Eder. Allora, io sono povera, ma con il cuore sono pulita. Sono povera, ma non come te che hai tanti problemi e non come tu che hai soldi e alla fine hai fatto solo male. Tutto questo. Io sono povera, ma lo so che sono ricca nel cuore. Sono ricca e buona nel cuore e Dio vede e provvede. Ho trovato questa da un messaggio sotto del video dove tu hai pubblicato un messaggio da Luca Milione. E come lo vede, lui continua per offendermi perché come ci sono le persone e vedono perché io nessuno non ho offeso, nessuno non ho minacciato come ho spiegato anche prima. Guarda, questa è una prova come un pubblico che vedono tutti che lui continua per offendermi, continua avanti e avanti per offendermi, ma una persona che lui ha 47 anni, questa Luca Milione Vincenzo, lui non si vergogna perché anche lui dal primo matrimonio ha una figlia di 22 anni, ma immagina, io posso essere come la sua figlia, lui può essere come un mio papà, ma lui non si vergogna di questa cosa scrive lui.
e continua per offendermi. Ma cosa ho fatto io? Lui da solo continua, lui da solo sta commentando, mette, scrive tutti questi. Ma perché mi offende e mi offende e lui non si lascia? È come di non andare più avanti con questa persona se lui continua per offendermi, perché io niente non ho fatto. Perché io non ho detto nemmeno, non l'ho offensato, non ho detto niente male di parole, ma perché lui sta di nuovo e di nuovo va avanti così per offendermi. Non capisco questa. Lui come un mio papà, lui di età, anche dal primo matrimonio, ha una figlia di 22-23 anni. Io ho 30 anni, possiamo dire più o meno che sono più o meno come l'età di sua figlia, prima figlia. E lui non si vergogna di Dio che Dio vede e provvede. E lui non si pensa che la ruota si gira una volta. E tutte queste parole, le minacce, tutti questi offendermi a me, offense che io prendo da lui, tutte queste. Ma non pensi che una volta Dio gira la ruota e tutto questo arriverà da lui. Questo che voglio dire, perché voglio per fare vedere alle persone cosa ha scritto lui sotto del video, perché si vede che io non l'ho offeso, non lo offendo come lui mi offende, lui mi offende, mi minaccia sempre e lui continua così per offendermi e per minacciarmi. Non lo so cosa ha lui con me da quando ho incontrato con mio marito Iwon. Lui di più e di più, di più, di più, di più. Lui sempre continua così per minacciarmi e per offendermi da quando ho incontrato con mio marito. Tutto qua, te lo dico a tutti buona serata e grazie a tutti. Intanto sottolineiamo che Liuba tira avanti ovviamente a difficoltà economiche, se qualcuno volesse aiutarla ovviamente lei non chiede nulla ma sarebbe un bellissimo gesto. E che dire di Luca, oggi abbiamo conosciuto anche Andrea, la sua ex moglie, che purtroppo se n'è tornata in patria, ma sicuramente lui non si può lamentare, lì ha sempre vissuto circondato da bellissime ragazze. Ehi Balena, ciao, sono Luca. Ciao. Ehi Balena, ciao, sono Luca. Ciao. Acum am ajuns la carabinieri că am fost la semnătură. Gelosia, gelosia, canaglia. Tu ai noroc pentru că... Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.